Nell'infanzia praticai con fervore l'adorazione della tigre. Non la tigre fulva degli isolotti del Paranà e della confusione amazzonica, ma la tigre astrisce, asiatica, reale, che soltanto gli uomini d'arme possono affrontare, da una torretta ingroppa un elefante. Passò l'infanzia. Decaddero le tigri e la mia passione per loro. Eppure esse restano nei miei sogni. In questa mappa sommersa e caotica continuano a predominare così. Addormentato, mi distrae un sogno qualsiasi, e subito so che è un sogno. Mi accade allora di pensare. Questo è un sogno, una pura deviazione della mia volontà. E già che dispongo di un illimitato potere, voglio dar vita a una tigre. Incompetenza. Già mai miei sogni sanno generare la gognata tigre. Appare la tigre, questo sì, ma disseccata e fiacca, o con impure variazioni di forma, o di una grandezza o piccolezza inammissibili, o fugace, o tendente al cane, o all'uccello. Grazie. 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 Grazie.